Ma che bei capelli che avete quest'oggi, complimenti, abbiamo un gatto e dei fiori Sì, e il tuo l'hai lasciato a casa, non ce l'hai? A me piace stare così, e poi nella vita reale l'è più bello del tuo, quindi sono super fantastico Allora, quest'oggi ho deciso a che parte fare Ok Perché è un qualcosa che vi ricorderà tanti bei ricordi, ok? Quindi vi voglio fare questa premessa Vi ricorderà tanti bei ricordi? Eh, visto? Io vado via Non puoi andare a sbirciare, torna qui, torna qui, torna qui Ok, allora, pensa a qualcosa che abbiamo fatto insieme per diversi mesi e che ci piaceva tantissimo Vado? Cantare Eh, qua, è una cosa che ci piaceva forse anche di più Vabbè, vieni, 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 così capiranno, così capiranno Salve Oh mio Dio Allora, io sono qui Ok Perché devo dire che sono molto arrabbiata con Steph e Lion No, perché? Allora Solo perché voi Lo uccida No, anche con te, Lion Perché entrambi Ok Avete smesso di portare venerdì tredici Di cui io ero il protagonista Ok E quindi adesso nessuno viene più al mio campeggio Il mio campeggio di Crystal Lake è vuoto Io non so più come fare Non c'è nessuno da uccidere Quindi questo è un problema È terribile È orribile È ben tornato Guardi, mi sono cambiato il capello Oh, bellissimo Bellissimo Lei se lo sta portando dalla sua parte comunque Sì, sì, sì È furba È furba Allora, noi ci rendiamo conto effettivamente che questa cosa è successa Ma no, no È un danno collaterale E te mi è toccato venire qua su Minecraft Perché non ce l'è nessuno Ma vi sembra? Aspetta, aspetta, aspetta Un attimino voglio dire anche io una cosa Ok Che piuttosto che dare la colpa a noi Dovrebbe andare nello studio degli sviluppatori Che non l'hanno più aggiornata Cioè, non è colpa nostra La fine È vero Se proprio vogliamo dirla tutta Quindi, signorina Ma dici, Steph Eh, sì Mi accompagni tu allora allo studio degli sviluppatori Andiamo a dirlo Certo, sì, sì Certo, certo, certo Quindi mi segui? No, no Ma stai tranquillo No, beh, perché ha senso la tua teoria L'accompagno va dagli sviluppatori Niente, c'è quattro Così li portiamo anche venuti tredici Allora vengo un po' io magari Che dite? No, no Meglio che rimani qua perché è la polizia Ok Vado Andiamo, Steph Dai che si fa tardi Ciao Andiamo, Steph Eh, brutto Accompagnami, vieni Arrivo Ma dai che sei lento Su che poi non riusciamo a risolvere questo problema Eh, non è brutto Ok, dobbiamo andare di lì Allora Ragazzi Ci sono gli sviluppatori Digliene quattro Salve Hai parlato? Sì, Steph è andato È andato lui a parlare Cosa gli ha detto? Com'è andata? Ha detto la giornata? Penso bene, sì Sì, perché è andato lì molto arrabbiato Quindi gliene ha detto proprio quattro Ma non parla più, è normale Eh beh, sì È rimasto con loro a parlare al telefono Quindi penso che sia ancora occupato nella telefonata Volete venire a vedere? Lion, vuoi venire? No Secondo me sei una persona molto persuasiva Ah, ma che sei anche tu? Mi convince anche tu Lion Contando che anche tu non hai portato più il mio gioco Mi hai costretto a venire su Minecraft Quindi un po' la colpa anche tua Dovresti aiutarci Capisci? Ma io non voglio Muoviti Sto bene qua Devo provo? E certo, certo Così risolviamo il problema Ma tanto sono brave persone, vero? Sì, sì Bravissime Ganna Ciao, buon viaggio Faccio una vita Ovviamente Lo sapevo io Che è successo? Anche Lion è andato a parlare con gli sviluppatori Penso che abbiamo risolto il problema Sì, sì, sì Allora posso? Aspettiamo che tornano Sì, esatto Aspettiamo qui insieme Votiamo, va Io devo dire Che questo è un colpo basso Perché quei tempi mi mancano un sacco Ve li ha fatti ricordare Siamo tutti affezionati a Jason Siamo tutti affezionati a Jason E quindi ho deciso di dare 4 Mi sembra il voto più giusto 4 4 4 4 Tanto mi hai già ucciso Non puoi rifarlo Ok Lion, cosa ci dici? A me? Sì, sì, sì Io ce l'ho piuttosto arrabbiato Ok Poi devo dire che il giudizio sul gioco Rimane un po' negativo Perché mica l'hanno aggiornato Eh, vero, vero È colpa vostra che non siete stati molto convincenti 2 3 Ok Ok, secondo me Ah, aia Stavo per dirtelo Ok, tocca ad Anna Tocca ad Anna Ho preso la precauzione Di non essere uccidibile Ok Allora Ne do 4 Perché ho rivissuto proprio quel brivido È vero, vero Quando si avvicinava E che uccideva gli altri Mentre io scappavo Ok Va bene Ciao Quindi ha fatto un 11 Arrivederci, complimenti Grazie Flap, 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 bau, bau, flap Flap, flap, bau, bau, flap Ok Ok Ma mi scusi Ma mi scusi Ma che cosa ci succede? Aiuta Calmi Allora Sono un uccello magico Ok In altri territori Un grifone Un grifone Mi chiamano grifone Ok Qui uccello magico Ok Uccello magico Ok Sto cercando Dovete sapere che da dove vengo io Sono una nobile cavalcatura Cioè i cavalieri in battaglia Ma vanno a bordo Ma quando vai? Su World of Warcraft Sei la prima mount che si compra Ma vada via Ma quindi la posso cavallare Vale 50 gold lei Ma io la voglio cavalcare Ma vada via Nobile Ok Io la voglio cavalcare però Sono nobile Allora non puoi Si può Tu tu vai via Allora Devo Ma me l'ha detto Così nobile Ok Devo eleggere tra voi Chi è Quello degno Ok Di avermi Ah Non mi potete Sì Non mi potete mica comprare al mercato Per due monete Ok Solo chi Solo chi è meritevole Allora Ok Farò una domanda a ciascuno Per Capito Per decidere Ok A me la signorina Anna Sembra un po' Di parte Eh sì È così morbido Non so Anna lo vorrei Un po' Ma vabbè pazienza Quindi una domanda Ok Una domanda Sì Sono pronto Parto da Steph Ok Tu in battaglia Cavaliere cappello blu Dove mi porteresti? Ok Ti porterei sopra le unità nemiche Per colpirli dall'alto E io non mi farei male Non è che mi tirano le frecce da sotto No perché Le tue ali ti permettono di essere Talmente veloce Che nessun arciere è in grado di colpirti Ok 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 Non male non male Grazie Tu Feri dove mi porteresti? Eh Ti porterei nelle lande desolate Dove ci sono tutti i mostri più temibili E ti farei combattere Come un valoroso grifone Quale Non ci voglio andare Ma scusa Una battaglia Questa va a combattere contro altri Ma questa è la risposta peggiore No perché allora Quella è la tua battaglia Questa è la mia Stiamo parlando di potetiche battaglie Steph Non deve essere la Ha ragione La mia Però comunque non ci voglio andare Perché sembra molto pericoloso Anche se Fifone scusa Sì lei è un grifone fifone Un grifone fifone Poi Anna Tocca a me Allora io ti porterei Ad esplorare tutte le terre segrete Nascoste A cercare i posti più belli del mondo Anche i tesori Anche i tesori Mi piace Ecco Mi sa che ho deciso chi è meritevo Una creatura nobile Cioè Una creatura nobile non ha interesse nei tesori Vabbè non è vero Ma poi non è codardo Parte Fere Ma perché io Ho deciso vai No parti tu No parti tu Vai Io gliene do tre Ok Perché non ho Perché non mi hai scelto E perché sei un fifone Io pensavo fosse un bel grifone Valoroso Valoroso combattente Invece non serve a nulla E manco stai volare Ok Anna Ma smettila Però è un grande scavatore E questo E quel pecco lì È forte Secondo me è un grifone Con lindole da talpa Ragion Per cui E le do tre Ah ma che cattivi però No anzi quattro Perché hai scelto me Me l'ero dimenticato Ci sta Ti voglio bene grifone Dai stesso Eh dai Non lo so Io vorrei inaugurare Per la prima volta Un certo voto No Ce lo fai Non ci gioco più Mi sento in dovere Comunque un grifone Che non è Non ha saputo volare Alla fine È un fifone Eccetera eccetera Sai com'è Ma è una prova a non ridere Non prova a essere Un grifone bravo Ma tu hai scelto Di essere un grifone È un grifone E quindi Dammi le Per la prima volta Ma dai Sei cattivo Andiamo Andiamo my little grifone Voletevi insieme No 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 Dammi una No no Oh che bello Che sono Che bello Che bello Dale Dale Come state Ma lei è la principessa Di qualche reame Lontano Esatto Sono la principessa Rosalba Wow Ho un problema Quest'oggi Più di uno Credo Mentale Perché si vede No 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 Il mio principe azzurro Non capisco perché È scappato Eeeh Chissà Chissà Ma Sono cose che capitano Ve lo sapete Come può essere possibile Eeeh No No Sei talmente splendida Che non riusciamo A immaginarla Era così innamorato Diceva che era la più bella Tipo era questo Aspetti Mi faccia vedere Era questo là No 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 Lui era alto Chi azzurri Biondo Secondo te Dice una bugia Ti pare che uno alto Chi azzurri Biondo Si prende a te Cioè una voce Sembri una gallina Struzzata No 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 Non prenderla No è vero Adesso la voce È un po' passata Però È ancora peggio È un mal di cola Mal di cola Però Allora come Descrivi e noi te lo troviamo Allora Lui era bellissimo Altissimo Romantico Gentile Io ce l'ho Ho capito chi è Ok È lui No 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 Mi scusi Io ce l'ho Non capisco perché non mi state prendendo sul serio Io ce l'ho io Ce l'ho io Bellissimo Altissimo Alto di così si muore Eh ma gli occhi rossi Non ha gli occhi blu Mi scusi Eh ma allora sui dettagli Magari un po' arrabbiato Ma io sono una principessa bellissima Voglio un principe Altrettanto bello Oddio Sì è valoroso Guarda ti stanno anche Dipendendo E lui Fere Fere Scusa non lo so Non è che c'è qualcuno di voi che magari Sapete ho bisogno di sposarmi Allora noi sono femmine L'unico Sare Esatto Rimani solo tu Noi siamo femmine Guarda piuttosto te ne trovo uno che ti piace Non lo so Aspetti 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 Perché Allora Lui diceva che io ero la più bella Era super innamorato di me Eccetera eccetera Però Deve sapere Che nel mio reame Io sono una principessa Particolarmente ricca No Mico No Stai cercando di comprarti No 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 Non lo farei mai Guardi un po' Guardi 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 Ha visto? Eh? Veramente tanti Fossero stati blocchi di diamante interi Magari Ci potevo fare un pensierino Beh ma mi scusi Ma questi sono quelli che Che mangia a colazione Poi Ovviamente Abbiamo anche questi Eh? Eh beh Che dovrei fare Ma è brutto tanto però Ma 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 mi scusi Ma sono una principessa C'è da dire C'è da dire che se poi la veleni O la soffochi nel sonno Ti tieni tutte le Tutte le ricchezze No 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 Io Sono qui per cercare il vero amore Quindi Non voglio nessuno interessato Alli mie ricchezze Eh no perché Di segnitutto Di ricchezze E perché Qua mi sembra un po' Eh? È un po' confusa C'è da dire che è un po' confusa Ciao bellaio Ah che schiccia Ciao Faccio per prima io Vai via Voto per prima io Cinque Ma ma La mia sposa Eh no cinque Grazie Ti ha anche salutato Amicando No cinque Fere Sono molto indecisa Fendere l'aio Sicuramente non lo so Ah io non sono indeciso Per niente Io non lo so Non riesco a capire Non sono per niente Non mi è piaciuto Questo Sei una principessa Io mi aspettavo Una bella bionda Invece guarda cosa sei Una patata Tiè Due Ok vabbè vabbè Me lo ricorderò Me lo ricorderò Il mio minotauro È sempre pronto Ma girati un attimo Girati Cioè non hai neanche i capelli dietro No che non ci fa schifo Oh mio Dio Questa non l'avevo notato Allora tre Basta Chiudiamo questa esibizione qua Tre E vattene via No vattene Via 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 Portati via tutto E vattene Me ne vado Salve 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 Non sono un fiorellino Sono il fiorellino Più bello del reame Ok Ok Sì E lo proverò oggi Vincendo il concorso Di bellezza dei fiori Ok Ok Esatto Esatto Ecco Io mi metto anche qua Davanti Così mi vedete meglio Certo Questi sono i partecipanti Vedete tutti brutti Tutti Questi colori così banali E poi ci sono io A me piace quello rosso A me è quello viola No Non piace proprio Guarda che i fiori sono aggressivi C'hanno le spine Pungono Avelenano Non mi piace più E E' cattivo questo fiore Quindi forza Votate Allora Io devo dire una cosa Che un voto di una persona normale Vale un tot Ma il voto di una principessa No Smettila Vale di più Datemi il veleno qualcosa Una principessa come me Eh Comunque c'è da dire Senza dubbio riconosce il fiore più bello Che tu non lo sai Però esistono anche fiori come questo Eh Forse sono Non è vero Non è vero Forse sono un po' più belli È un altro livello quello Non è vero Mi sa che hai fatto parte Io sono il fiore più raro e bello di tutti Eh ma mi sa che hai fatto partecipare Solo quelli più brutti Alla competizione Questa è una cosa pesante Forse sono le semifinali Capito Ah Siamo già arrivati I sedicesimi di finale Per lasciare la giuria Per corruzione Oh mamma mia Schertavamo Questi fiori maledetti Hanno pagato Quei giurati lì Guarda guarda che facciamo Facciamo così Togliamo questo Lo zappiamo Anche questo Eliminiamo due concorrenti Che tanto erano i più brutti Ma scusate Io mi voglio fare una domanda Ma secondo me Questo fiore è più bello Ancora no Questo qua è un arbusto È bellissimo È brutto Bravo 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 Non ti piace A me piace un sacco Secondo me no Secondo me Guarda la sfida È tra Tra quello e quello viola Secondo me Ecco qua Vediamo Ok Allora io voterei Quello viola Possiamo fare Possiamo fare La sfida di abilità Ok Di abilità Che gli altri fiori Non hanno Vediamo Vediamo Mi piace Mi piace Io sono autoinnaffiante Ok Ma questo è molto bello Mi piace Questo è bello Così non lo devi curare Fino non ti devi stressare Con vita Ad annaffiare Nessun altro fioro Io purtroppo sono l'unico Che non vede la spioggia Ho un'idea Ho un'idea Ho un'idea Io ce l'ho io Ce l'ho io Ok Sì Ha mica anche un'abilità Che uccide le principesse brutte Potrei Vediamo Vada vicino No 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 Vieni qua Tanto poi rivivi No torni sempre Reba cattiva Vai vicino a lei Vediamo se ce la fa Così Sappiamo Un elemento in più Vediamo Sono un po' preoccupato Sono un fiori velenoso Se necessario Quindi Ok Però lui non gli fa effetto quello Mi spiace Prova a toccarlo Prova a toccarlo Inizia Lion Sentiamo il voto di Lion Allora Una Due Tre E io volevo rubare Zosso E quattro Basta Grazie Ok Fede Allora Una Due Tre Quattro E anche cinque No perché Ho apprezzato molto L'abilità autoannaffiante Che quella è molto utile Delle piante Mi è piaciuto anche Ce l'ho ancora Il cambio di costume L'ho apprezzato tanto Quindi Cinque Ok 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 Io non mi ricordo minimamente Quanto avete fatto voi altri Ma ricordo più manco io Ricordo che tanto io Ho fatto il peggio del peggio Perché ho preso Cinque Più tre Più due Dieci Io ho dodici tipo Ma poco Forse neanche Allora Lei oggi è stato molto antipatico Eh vabbè Quindi lei ha nove Do un quattro E vince Anna Eh vabbè Guarda Guarda che Però te lo concedo Perché alla principessa Brutto o bella che sia I fiori piacciono Eh esatto No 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 A me non piace lei Perché mi ha rifiutato Per il matrimonio E la dovevo far pagare Tanto prima mi volevi però Prima mi volevi Stanno piuendo fiori Stanno piuendo fiori Che fiorellino me lo prendo Grazie Eccola Ragazzi Lasciateci un like E se la prima volta Quello del nostro video Potete considerarli Da iscrivervi Per non perderevi Gli altri fisoni Ciao Alla prossima Ciao Ciao